Pesava 29 kg Enrico Vanzini quando finalmente riabbracciò i suoi cari dopo aver vissuto all'inferno per 7 mesi. Un inferno sulla terra che si chiamava Dachau, dove Vanzini aveva fatto parte delle squadre di Sonderkommando destinate a raccogliere cadaveri nelle camere a gas per portarle nei forni crematori. Fu liberato il 29 aprile del 1945 dagli americani e da quel giorno ha portato con sé la testimonianza dell'orrore senza avere le parole per raccontarla a nessuno. Molti anni di vita nella sua cittadella, anche se lui era nato in provincia di Varese. Decenni di silenzio, convivendo, chissà come, con i ricordi di quel che è stato, fino al 2005, quando Vanzini ha iniziato a parlare dell'inferno in terra, nelle scuole, nelle palestre, nelle sale di tanti comuni del Veneto. E nonostante i suoi 83 anni, da quel giorno non si è mai fermato, seminando nelle nuove generazioni e anche in chi ha qualche anno in più il seme della conoscenza, del dolore, della consapevolezza. L'ultimo Sonderkommando, Enrico Vanzini, ha festeggiato i suoi 101 anni in una casa di riposo di Padova, riscaldato dall'amore dei suoi cari e delle persone che gli sono vicine. A Padova sono arrivati anche gli amministratori di Tezze sul Brenta che gli hanno concesso la cittadinanza onoraria e pure i fanti che lo accompagnavano spesso negli eventi in cui ha raccontato quel che è successo, perché non accada mai più.